Vieni con me. Sei tu la mia musa. Non rimani delusa di fronte al destino, lontano e vicino di questa mia vita, che mai è infinita, che sempre sorprende, che a volte ti offende con gli occhi socchiusi, coi visi delusi da tanta ignoranza. Non dargli importanza. Sei tu la mia luce, colei che conduce in mezzo alla gente, passata e presente. Rimani a guardare, che sta per cambiare qualcosa di vero, o bianco o nero. Non provo timore. Io cerco l'amore, lo voglio trovare. Mi vuoi aiutare? Lo so, sarà dura. Ma è di natura. E questo mio viaggio non è un miraggio. L'ho sempre saputo, ma mai ci ho creduto. Ma ora è diverso. Non sono più perso. Dai, dammi una mano. Andiamo lontano, ai confini del mondo. Nel buio profondo guardiamo le stelle. Non sono solo belle. Ma danno la via, la tua e la mia. E nella loro danza ci danno speranza di giorni migliori, di nuovi colori, di tempi felici, di canti e di amici, di fresche giornate, di mille risate. È giunto il momento. Già, questo lo sento. Dai, allora partiamo. È un posto lontano. Ma non ti impaurire. Ti fidi a venire. Prometto stupore. Non compirò errore. Ti voglio donare la forza di amare e la sicurezza che il mondo mi apprezza. Il viaggio comincia. Ti sto per portare in un posto che nessuno può neanche sognare.